What's the difference between me and you? Rubati il diamante più grande. Come hai potuto permettere che Baltasar Pratt se la svignasse? Sei licenziato! È l'ideale per le coccole. Agnes, che stai facendo? Visto che non hai un lavoro, volevo essere di aiuto. Mi scusa? Ehi, potresti... Oh, ma certo. Allora, come le stavo dicendo, io... Addio! Ancora qui? Devo assolutamente conferrire con lei per conto di suo fratello gemello, Drew. Cosa? Fratello gemello? Fratello gemello? Giurello! No, per incontrare mio fratello! Fratello! What's the difference between me and you? Oh, non è adorabile! Guarda! Oh, ma con capelli il tuo più bello! Guarda che faccia! Tu stai arrabbiato! What's the difference between me and you? Tu sei bellissima, Moody! Oh, smettila! Adulatore! Questo posto è bellissimo! Oh, sì, carino, forse. Io non mi intendo di queste cose. Ammettilo, Gru. Cattivare il tuo sangue! Sei pronto a portare avanti tradizioni di famiglia insieme? No, quella vita l'ho lasciata alle spalle. Un colpo solo. Entriamo! Signor impalato! Sto bene! Questo non vuol dire che torniamo ad essere cattivi. Luca! Buono! Pignouf! Buono! Pignouf! No, le pignouf!